Ciao, oggi vedremo come sfruttare i campi dinamici di tipo data e data e ora per poter avviare delle automazioni. Per prima cosa dobbiamo creare dei campi dinamici ad hoc. Andando in campi dinamici, clicchiamo su nuovo. Creiamo un campo dinamico, ad esempio data appuntamento, e lo facciamo di tipo data e ora. Il campo può avere tre tipologie: testo, che è quello classico, data, data e ora. Nel nostro caso data e ora perché ad esempio la data appuntamento può essere una data con un orario specifico in cui ad esempio si fissa un appuntamento per il dentista o qualsiasi altra situazione. Possiamo creare anche altri tipi di campo, ad esempio possiamo creare il data compleanno, che è di tipologia solo data. La cosa importante per questa tipologia di dati è quella di associarla al dettaglio contatto, in modo da poter vedere per ogni contatto il valore di questo campo. Ad esempio, in questo contatto vediamo che tra i campi dinamici ci sono adesso compleanno e data appuntamento. Cliccando sul compleanno possiamo dargli un valore di sola data, appunto, mentre data appuntamento, oltre alla data, potremo specificare anche l'ora. Facciamo 20:10. Ok, una volta impostati i valori ai nostri contatti, questi valori ovviamente possono essere impostati in tutti i modi per cui Spoky lo consente, quindi anche tramite integrazioni esterne come ActiveCampaign, Zapier, HubSpot e quant'altro, o anche con l'API del custom del proprio server. Una volta popolati i valori per i contatti, possiamo creare comunque delle automazioni che siano triggerate ad esempio nel giorno specificato da quella data. Come si fa a fare questa cosa? Aggiungiamo lo step di avvio e selezioniamo condizione su data. Spoky permette di impostare delle condizioni davvero complesse che si basano su questi valori. Quello che possiamo fare è impostare una condizione quando il valore impostato è esattamente il compleanno in questo caso oppure la data appuntamento. Come vediamo, la differenza tra questi due campi è che compleanno, essendo di tipo data, ha bisogno di un orario che dobbiamo indicare. Quindi qui abbiamo la possibilità di avviare questa automazione a uno specifico orario di quella data. Mentre per quanto riguarda la data appuntamento non ci sarà bisogno perché la data e l'ora sono già indicate come valore. C'è anche la possibilità di avviare ogni anno questa condizione. Questa è la prima possibilità e quindi quando il valore è esattamente quello indicato. Possiamo anche aggiungere una condizione che permette di avviare l'automazione ad esempio un giorno prima della data indicata, o nel caso di data e ora possiamo anche farlo come ore e minuti, ad esempio 5 minuti prima di quella data. Questo può essere molto utile nel caso in cui ad esempio c'è un evento, c'è un webinar ad esempio, in Spoky lo sfruttiamo molto in questo modo. Prima 5 minuti, 10 minuti prima del webinar ricordiamo all'utente tramite un'automazione che ha un webinar e di non dimenticare di partecipare, e quindi gli rinviamo il link tramite l'automazione. Questo permette di avere dei tassi di partecipazione sicuramente più alti. Quindi una volta impostato il trigger noi possiamo tranquillamente selezionare uno dei template e inviarglielo. Questo è il modo in cui possiamo sfruttare questa nuova e potente funzionalità di Spoky.